Tu, Galileo Galilei, fosti denunziato nel 1615 in questo santo uffizio che tenevi per vera la falsa dottrina da alcuni insegnata. Che il sole sia centro del mondo immobile e che la terra si muova anco di moto diurlo. Con cuore sincero e fede non finta, abiuro, maledico e detesto i suddetti errori ed eresie e giuro che per l'avvenire mai più asserirò cose tali per le quali si possa avere di me simile sospizioni. La lattuga è assai bella, le fave hanno fatto bellissima versura, però il frutto è stato poco e non molto bello, e similmente i carciofi. Ma avete concimato? Non lo so signora, io vivo in convento. Oddio mio, è che non riesco a trovare le parole giuste. Angela, quanto sei complicata, si risolve mica tutto con le parole. E come allora? Se vieni con me a curare l'orto lo impari. Il problema non è morire, è il dolore di chi resta. La verità non l'ho scritta io, è già scritta nell'universo, è già tutta lì presente. Noi abbiamo solo cominciato a decifrarla. Io ascolto una sinfonia e penso al rapporto matematico tra le note. Guardo il cielo e penso ai numeri, alle cifre terrificanti delle distanze delle galassie. Non riesco più a carezzare un corpo senza vederlo come un insieme di cellule, perfino quando mangio una bistecca. Che cos'è la materia? Che natura ha la forza che tiene insieme protone e neutrone? C'è un qualcosa che guida la natura? Una volontà? Un disegno? Nelle tue parole c'era la promessa di un mondo rischiarato dalla luce della scienza. Più luce ci dicevi. Più luce. Più luce. Lei? Più luce. Più luce. Sessanta. Seginus. Sessantuno Alderamin. Sessantadue Mintak. Sessantatre Al Rai. E invece tutto continua a essere buio. Ho insegnato loro a trasformare la natura stessa in una macchina. Al servizio dell'uomo. Ma quella macchina era lì fin dall'inizio. abbiuro le proteste, gli scioperi, le manifestazioni, le insurrezioni, le insurrezioni, abbiuro la lotta delle classi, abbiuro le vittime, abbiuro le vittime, abbiuro le utopie, abbiuro, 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 abbiuro. Galileo, non si può fermare, non c'è altra strada, solo questa, più luce, più luce, più luce, più luce, più luce, più luce, più luce. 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 Luce. Luce, più luce. Luce. Luce, più luce. Luce, più luce.